Rosso, sei pronta? Sì Sei carichissima? Sì Vai, benvenuti al What's in my beach bag di gruppo Ok, iniziamo da Rossella Vai, veloce Allora, questa è la borsa Si fa così, sono professional Questa è la borsa che mi ha regalato Federica Grazie Fede Allora, ho un asciugamano che non uso Perché qui ci sono gli asciugamani griffati Rossella Non so se mi spiego La magliettina che è andato addosso Gli occhiali Da sole Da sole Sì I miei pantaloncini Sì E poi c'è la crema solare per il viso anti-age equilibra Perfetto Protezione 30 Che l'altra volta l'ho messa Ed effettivamente il viso è stata l'unica parte che non mi sono ostionata Perché nel resto non l'ho messa Però facciamo vedere Ok Poi la crema solare spray all'aloe sempre di equilibra Ciao Patti Poi vabbè ho anche portato il troppo sole Sempre di equilibra Brava, saranno questi Come avete capito Ah capito Come avete capito mi piace equilibra Come brand E burro cacao Ah sì ho portato una mini borsetta dove ho messo le pillole per il mal di testa Il burro cacao? No il geligianizzante mani E qui lì? No il burro cacao l'alborario Ok E poi questo carinissimo specchietto che mi ha regalato il mio fratellino dove c'è scritto Rossella E poi i fazzolettini e cellulare Perfetto Ok passiamo a Federica si alza Rossella si siede Daria Vai Dai vai Allora la mia borsa amare è poco interessante perché non c'è assolutamente niente Allora fai vedere innanzitutto la borsa amare brandizzata Allora la borsa è quella che stiamo regalando Cellulare E poi c'è uno spray protezione 30 Uno stick protezione 30 E un pochetto di ciglia Perfetto Ok tocca a Daria si alza Fede si siede Michele Io al mondo si d'entrata Ciao sister siamo al mare E' uscito il sole finalmente Borsa comprata su Privaglia Ok Tutina di Tezenis di che avrà tipo credo 5 anni Carina per andare al mare per uscire anche per stare in casa Pulizia va bene per tutto Maglioncino perché sono uscita stamattina che faccia freddo E' sempre di Tezenis Vabbè è storto di quelli che si tengono un po' così Poi ho l'ombrello perché è sempre bello che si piovere Ecco le fragoline tra l'altro sta bene il tuo costume E' carino di Tiger ce l'avevo anch'io Visto? Tutto abbinato Acqua Cellulare Portafoglio anche io di coccinelle Regalo di Laureo E caricabatterie Anch'io ce l'ho bravo Basta Finito? Tutte cose inutili per la spiaggia Perfetto Nessuna crema Passiamo a Michi E si siede? Vuoi giocare a Burei? Sì Vai sedite al posto di Dario Allora Mentre farla a Michi Qua Come vedete è enorme Pesa da Stradivarius 5 euro Ed è entrato mille mila cose Divise in pochettine La prima pochettina È il Borario Con Questo che me l'ha fatto comprare lì da Dufficio Da Melissa Il Monoi Ottimo Lighissimo La spazzola Il solare Però non guardiamo la marca Perché è piena di stilconi E robe brutte Poi Vabbè Cellulare Pinzette Acqua Un'altra cosa Della Scottex Con occhiali da sole Poi carica batterie Quelle robe tecnologiche Che non si devono Sporcare Portafoglino Grazie Poi La custodia Con dentro Il vestito 18 pochettine 18 pochettine Poi ne ho un'altra Che però vi risparmia E basta Mito Bravissima Gurei Si alza a Michi Si siede a Lida Allora Devo far vedere anche la borsa Come vuoi Va bene La borsa della corsa Costume Zazzazzù Zazzazzù Vabbè Portafoglio Custodia occhiali Acqua Tutte robe noiose Kindle Che non userò Però Crema Buongiorno a tutti Come stai? Ci stava dissolvando un video Scusi È molto importante Per la BBC Solare equilibra Aloe Protezione 6 Un po' bassa Ma tanto non c'è solo Ho lo smalto Brava Anch'io E un borsellino Che dovrei metterci Il cellulare Ma non lo ha messo È molto vecchio Si Sembra di ziaietta È molto bello Però è molto comodo E basta Ok Ma cosa è molto bello? Basta Robbe sessuali? Niente oggi Ok Allora Allora Borsa Brandizzata La cosmetica bio Acquista sulla cosmetica bio E allora Nella taschina davanti Ho Ah sì Ho lo smalto Con lo copri smalto Che mi devo mettere Laila Solare Hawaiian Tropic Fede Questa è la versione in crema Di quello in spray Che avevo curato l'altra volta Si Patti Poi ho Due prodotti per i capelli Alessandra Scudo di vino Protettore per il sole Della cosmetica bio Non è vero Di sezione aurea E poi Ho questo di Charme Cheve Milano Spray Conditioner Che mi serve a districare i capelli Dopo che me li sciacquo Sotto la doccia In genere oggi Non penso Poi all'interno All'interno Ho i pantaloncini Che avevo addosso prima Questo top Che a me avete visto addosso prima E anche ieri sera Perché ci ho viaggiato Ed è fighissimo Ed è stupendo E vi metterò il link Nel link box Che bello Ho un cappellino Acquistato Ma tipo 800 miliardi di anni fa Non ricordo di preciso Neanche dove Poi ho il libro Isabella Allende L'amante giapponese Poi ho il portafoglio Mi sta bene Questa Puoi rubarlo Come sorella Mi ha già rubato il top Poi ho Cellulare Pustodia Degli occhiani Da sole Carica batterie E poi il betadine Perché stamattina Mi sono svegliata Con il piercing Dell'ombelico Che mi faceva male E mi sono andata A comprare il disinventante Il tuo corpo ti sta dicendo No piercing Il mio corpo sta rifiutando tutti i piercing Va bene ho finito Sta rifiutando la gioventù Sì Ormai sono vecchia Basta piercing Ciao a tutti Devi schiacciare il pulsantino rosso